Ma io da quei tre non ne posso più. Mi hanno rovinato la vita. Io devo eliminarli assolutamente, perché domani c'è il matrimonio di mia figlia. Donna, non è facile sbarazzarti di 3 uomini proprio così. Ma io ho un'idea. Quale? Li facciamo ubriacare e poi li portiamo a pescare. Sì, magari affogassero, ma anche se affogano rimangono a galla. Quindi dobbiamo eliminarli assolutamente entro oggi. Come possiamo fare? Dai, donna, non ti preoccupare, un modo lo troveremo alla fine, vedrai. Come cavolo ha fatto, donna, a comprare tutto questo posto? Gli ha lasciato dei soldi una vecchia signora che si occupava di me quando ero piccola. Si chiamava Sofia. Sofia? Ma per caso parli della mia prozia? Credo di sì. Scusa, Sofia, quanti anni hai? Ne ho 20. Non ci posso credere! Fantastico questo albergo sull'isola. Sempre sognato di ritornarci, sai? E che cosa te l'ha impedito? Sofì, cosa ti ha raccontato tua madre su di me? Niente, non ti ha neanche mai nemmeno nominato. E allora perché sono qui? Da quanto tempo è che sai che sono tuo padre? Beh, in effetti non da tanto. Sam, ne possiamo parlare dopo il matrimonio? Chi ti porta all'altare, Sofì? Nessuno. Ti sbagli. Ti sbagli, lo faccio io. Va bene? Sì. Ti porto sull'altare. Sofì sarà il nostro segreto, ok? Va bene. Ok? Va bene.
tu hai dei figli? Io? Figli? No. Però ho 2 cagnolini, Lucy e Hyper, dei cuccioli adorabili. Te li farò vedere un giorno. Ma Sofia, tu cerchi tuo padre, giusto? Sì, ma io non so chi è mio padre, purtroppo. Quindi non sai neanche se è qua. No. The sands of expectation hanging in the air. Giving us far across the room, your eyes are glowing in the dark. And here we go again, we know the start, we know the end. Masters of the sea, we done it all before, and now we're back to get some more. You know what I mean. Take it now or leave it. Now it's all we get. Nothing promised, no regret. Ain't no big decision. You know what to do. Like it's Joseph Sofì, ma cos'hai? Sto benissimo, mamma, non ho niente. Ma invece sì, se vuoi, non facciamo il matrimonio domani. Annulliamo tutto, non è mai troppo tardi. Annullare la cerimonia? Non è quello che vuoi tu? No, è quello che vuoi tu! No, Sofì! Sì, invece! Tu non sai cosa vuol dire, non ti sei mai sposata, non hai mai avuto un matrimonio e non hai mai avuto neanche dei figli. Hai fatto una figlia. Io amo Sky e voglio stare con lui. Lo so. E non voglio che i miei figli crescano senza sapere chi è il loro padre, perché è bruttissimo. Lo so, Sofì, ti prometto che domani sarà il giorno più bello della tua vita. Mamma, mi porterai tu all'altare, vero? Ok, piccola, vai a prepararti adesso. Donna e l'alberghetto sull'isola. Era il nostro sogno, lo ricordi? Sì, certo. Intanto ho un mutuo che mi strangola. Where are those happy days? They seem so hard to find. I try to reach for you, but you have closed your mind. Whatever happened to our love? I wish I understood. It used to be so nice, it used to be so good. So when you're near me, darling, can't you hear me? SOS. The love you gave me, nothing else can save me. SOS. When you're gone, how can I even try to go on? When you're gone, what time? How can I carry on? When you're gone, how can I even try to go on? When you're gone, what time? How can I carry on? School bag in hand, she leaves home in the early morning, waving goodbye with an absent-minded smile. I watch
her go with a surge of that well-known sadness, and I have to sit down for a while. What happened to those wonderful adventures? The places I had planned for us to go. Some of that we did, but most we didn't. And why, I just don't know. Slipping through my fingers all the time. School bag in hand, she leaves home in the early morning, waving goodbye with an absent-minded smile. Donna, dobbiamo parlare di chi porta Sophie sull'altare. La porto io sull'altare, Sophie. E non suo padre? Lei non ha un padre, Sam. E se suo padre invece fosse qui? Dove? Dove, Sam? Tu sei andato via. Lei magari vuole. È quello che vuole. Tu credi di sapere sempre quello che vogliono tutti, vero? No. Sì, è così. No. Ascolta, donna. Lascia che ti spieghi. Io e te dobbiamo parlare. Dobbiamo parlare di noi. Non Perché? c'è niente da dire. Perché non vuoi ascoltarlo? Perché? Perché no? I don't want to talk about things we've gone through, though it's hurting me. Now it's history. Honey, does she kiss like I used to kiss you? Does it feel the same when she calls your name? Somewhere deep inside, you must know I miss you. But what can I say? Rules must be obeyed. The judges will decide. The likes of me abide. Spectators at the show, stay in love. The game is on again. A lover or a friend, a big thing or a small, that winner takes it all. I don't want to talk, 'cause it makes me feel sad, and I understand. You've come to shake my hand. I apologize if it makes you feel bad, seeing me so tense, no self-confidence. But you see, the winner takes it all. The winner takes it all. The game is on again. A lover or a friend, a big thing or a small, the winner takes it all. The winner takes it all.
E un caloroso benvenuto a tutti i nostri amici. Salutiamo anche Donna che rappresenta la vostra famiglia. Bene, siamo qui riuniti. E diamo anche il benvenuto ai padri di Sophie. Sophie, tuo padre è qui! Lo sapevo. Mamma, ma lo so, l'ho invitato io. Cosa? L'hai invitato tu? Come hai potuto? Non so neanche io chi è! Mamma, scusami, non volevo. Potrai mai perdonarmi? E tu potrai mai perdonarmi? E di cosa? Non importa se sei stata con centinaia di uomini. Tu sei la mia mamma e io ti voglio bene. Oh, Sophie! E comunque non sono stata con centinaia di uomini. Aspettate un momento, ho capito bene? Cioè, voglio dire, Sophie potrebbe essere figlia mia, ma anche di Bill o di Harry. Sì, ed è tutto colpa tua. Sì, tua. Già, sei tu che hai lasciato mia madre per sposarti con un'altra. No, aspettate, è vero, dovevo sposarmi. Ma appena mi sono accorto di essere innamorato di te, sono ritornato. Ho mollato Lorraine e gli ho detto che volevo tornare sull'isola. E così l'ho fatto. Tu? E perché non mi hai chiamata? Perché quando sono venuto qua mi hanno detto che uscivi con un altro. Oh my god. Scusate, posso interrompervi? Voglio dire che è fantastico essere padre di Sophie anche solo per un terzo. E... Donna, sei Donna, sei stata l'unica donna che ho amato, ma ora ho altri interessi. Beh, potremmo appurare la verità, ma del resto... Sì, sono d'accordo con Harry. Sophie, è bello essere tuo padre anche solo per un terzo. Sì, anch'io sono d'accordo. Beh, terzo, vabbè, basta, sì. Beh, è strana la vita. Aspetti un padre per 20 anni e se ne presentano in 3. Continuiamo. Carissimi sposi. Io non sapevo chi di voi fosse mio padre, ma ora non mi importa, so cosa voglio veramente. Sky, non sposiamoci per adesso. Che cosa? Tanto tu non volevi comunque, lo so benissimo. Ti va di andare via dall'isola, di visitare il mondo. Va benissimo, amore mio, tanto non c'è fretta. Donna, devo dedurre che la cerimonia è annullata? Io non so più cosa succederà adesso. No. Perché annullare un così bel ricevimento? Cosa ne dici, donna? Si può fare? Scusa, Sam, io non sono una bigama. Neanch'io. Ho mollato Lorraine perché amavo te da ben 20 anni. Avanti, donna, è solo per tutta la vita. I was cheated by you, and I think you know when. So I made up my mind, it must come to an end. Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear a bell ring. One more look and I forget everything. Whoa, mamma mia, here I go again. My, how can I resist ya? Mamma mia, does it show again? My, just how much I missed ya. Mamma mia, here I go again. My, how can I resist ya? Mamma mia, does it show again? My, just how much I missed ya. Yes, I've been broken hearted.
listen up, here's a story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night and everything he sees is just blue, like him inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue Corvette, and everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen to. I'm blue, gotta need a die, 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 gotta need a die. I'm blue, gotta need a die, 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 gotta need a die. Drop it low, girl. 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 Drop it low. This for boss bitches, for money making bitches. All my ladies, throw your hands in the air. I got Patron in my cup, and I don't give a fuck, the baddest bitch in the club right here. Here I go. You wanna see me drop it, drop it, drop it. Wanna pop it, pop it, pop it. Sweep that ass on the floor. You wanna see me shake it, shake it, shake it. Yeah, you like it, like it, like it when I drop it real low. Yeah, boy, you like that. I can tell that you like that. Yeah, boy, you love when the booty go boom, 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 boom. I don't wanna hurt you, but I'm about to work you. Watch your mouth drop real loud. I'm turning you up, I'm burning the clutch. Full speed, both feet to the floor, feet to the floor. DJ running that back once more. Time to party, that's all I know. Grab somebody, tell them, baby, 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 let's go. Shake it, break it, make it bounce. Shake it, break it, make it bounce. Shake it, break it, make it bounce. Shake it, break it, make it bounce.